Va ora in onda Chilometro Zero, agricoltura, pesca e ambiente, a cura di Lorenzo Viviani. Buonasera, a voi la linea. Buonasera a te Natalia, siete sempre sulle frequenze di Radio Libertà. Buon 2026 da questa nuova puntata del 2026 di Chilometro Zoom. Grazie a Natalia in regia. Io sono sempre, anche in questo 2026 purtroppo vi tocca sopportare Lorenzo Viviani, mentre dall'altra parte c'è ormai questa voce che è diventata genetica all'interno di Radio Libertà. Stamattina l'ho ascoltato anche, mi ha dato il buongiorno, cioè le prime parole che ho sentito quando ho aperto gli occhi sono state quelle di Antonino Danna, e non perché dormivo accanto a lui, ma perché ascoltavo la sua rassegna stampa. Ciao Antonino! E non ci lasceremo mai, abbiamo troppe cose insieme, se ci arrabbiamo poi ci ritroviamo noi, un corpo e un'anima. Certo, potrei continuare con la mia voce armoniosa che sicuramente avrà deliziato le ascoltatrici di questa trasmissione, ma non lo farò perché naturalmente tutti questi cuori infranti non è il caso. Sì, poi c'è un da sex pagare appeal la ormai vetrata. che c'è il sex appeal a bomba, cioè. Sì, io ho il sex appeal all'anduia più che altro. All'anduia. Proprio, vieni qua che ti posso offrire un panino, qualcosa di forte a parte me. Comunque, vabbè. Amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buonasera e buon anno. Siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Chilometro Zoom. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 1109 di oggi, venerdì 2 gennaio dell'anno del Signore 1976. Cominciamo la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net. Fesso chi non lo legge, perché vi perdete liberamente il direttore responsabile Giovanni Sallusti, gli auto da fede di Giulio Cainarca, la rassegna stampa di Semivarin, videopillole e molto altro ancora. Il pezzo che avete ascoltato era Frank Zappa, The Mummy Anthem 1988. Natalia, ben ritrovata, buon anno anche a te. Stasera ti tocca con questi due matti, spero che il tuo capodanno sia stato nettamente superiore. No, io mi diverto con voi due. Brava, ci piace così. A parte questo che era comunque riesce a raccontare, diciamo, ormai insomma la sento che insomma sei brava anche a fingere, Natalia, non scherzo assolutamente, ti ringraziamo per sopportarci. Però tutto questo stavo pensando che le musiche di Zappa devo curarle un po' io, perché tu le scegli, però per invitare all'ascolto i nostri radioascoltatori che magari dicono già sono squilibrati questi qua, li mettiamo dei pezzacci, noi li abbiamo portati subito su un lato di Zappa un po' duretto, quindi adesso per favore questo 2026 ti devo prendere un po' per mano e accompagnare. Cominceremo dal primo Frank Zappa, quindi inizieremo
insomma, fine anni 60 per poi andare a sbattere in quello un po' più moderno, così riusciamo a accompagnare i nostri ascoltatori ad apprezzare questo genere della musica che, lo ripetiamo, siamo l'unica radio, Natalia può testimoniarlo, poverina, io non so cosa penserà di noi, che mette sempre il mitico Frank e non si scorda di questo grandissimo artista, e gli diamo, diciamo, questa parola all'inizio di ogni nostra trasmissione. Oggi, tanto che la prima puntata di Chilometro Zoom, abbiamo anche, diciamo, una serie di ospiti, anche radioascoltatori naturalmente che vogliono, insomma, intervenire, perché è una puntata, diciamo, propositiva. Cosa vediamo in questo 2026? Perché io faccio anche una serie di ragionamenti sempre, Antonino. È sempre, io non so se è un discorso di età, però 20 anni fa vedevamo tutti il futuro, ma anche neanche nei film, no? Avevamo questo futuro, sì, era distopico molte volte, c'era la multinazionale di turno che governava il mondo, tutti questi film, però c'era anche un futuro dove, insomma, l'uomo avanzava, c'erano le macchine volanti. Invece adesso vedo nei ragazzi, cioè, quando te parli del futuro, o è incerto oppure è negativo. Allora cerchiamo di andare un po' in controtendenza. Cosa ci può riservare di bello? Qualche bella battaglia, ma con spirito ottimistico, tipo combattiamo per i nostri ideali, facciamo qualcosa. Insomma, abbiamo degli ospiti che ci potranno dare degli spunti un po', insomma, un po' propositivi. Ecco, diciamo che non è che è tutto roseo, però affrontiamo questo 2026 col il vento e il mare in faccia, prua al mare e con coraggio, giusto Anto? Make agriculture great again. Mi piace. Comunque non mi poteva capitare uno che gli piaceva Claudio Baglioni, che almeno era più facile fare l'intro. Ogni volta. Non so cosa pensa di noi la nostra Natalia. Natalia, ti stai facendo una cultura di Frank Zappa. Perderei tutti gli amici che hai, però ti rimarrà Frank, ti rimarrà. No, non smetto mai di imparare. L'altra volta che ho sentito Frank Zappa era dal mio parrucchiere. Quindi ogni volta che ascolto Frank Zappa penso al mio parrucchiere. No, il parrucchiere che mette Frank Zappa, vogliamo sapere chi è, dove sta. Lo amiamo. No, sì. Io mi devo andare a tagliare i capelli da questo qui. No, ma lo vogliamo qua in radio. Per favore, invita il prossimo, gli diamo 2 minuti e deve parlarci di questa passione per il mitico Frank. Perfetto, sarà fatto. Mi metto subito in contatto. Che così cantiamo assieme quella famosa canzone del 1982 e così ci cacciano dalla radio. Sì. Tengo una minchia tanta. Questa è la canzone. Era giusto che voi lo sapeste. Nel 1982 Frank Zappa, fra parentesi, una traduzione terrificante. Quella storia di quella canzone non l'ho mai approfondita, bisogna approfondirla, perché lui fece questa traduzione un po', secondo me, dall'italiano, con dei doppi sensi che in italiano non funzionano assolutamente, quindi diventa un nonsense veramente, anche se lui canta in italiano in questa canzone, infatti si chiama con quel nome, diciamo, un po' provocatorio, insomma. Sì, perché sostanzialmente cosa è successo? Correggimi se sbaglio. Nel 1982 Frank Zappa, la cui famiglia era originaria di Partinico, Sicilia, che dovrebbe essere provincia di Palermo, ma non vorrei sbagliarmi, o di Trapani, ora non mi ricordo più. Comunque lui fece questo Zappa Tour e suonò anche allo stadio della Favorita nell'82. Frank Zappa si incazzò moltissimo per tante cose che gli capitarono in Sicilia, ma in particolare notò che uno dei tipici intercalari isolani erano appunto l'uso della parola che dialettalmente è volta a indicare la virilità maschile. E allora a questo punto lui fece questa canzone. Il problema qual è? Che essendo un italo-americano, gli italo-americani hanno un piccolo difetto. Loro tendono a italianizzare dei verbi o degli usi della lingua inglese. Quindi, per esempio, io ricordo una mia cugina, si finirono le batterie nella macchinetta a pellicola 25-30 anni fa e disse: la macchina non lavora, la macchina doesn't work, non funziona, no? La macchina non lavora, la macchina non lavora. Ecco, lui a quel punto dice: devi usare un pollo se me la vuoi misurare. E potete immaginare che questa canzone in realtà non incita all'uso di polli come unità di misura, ma di pole,
i pali, quelli che si usano per ballare la pole dance, che è una bellissima pratica, oppure tipo quelli che ha messo Trump davanti al Casa Bianca con la bandiera americana. Io non ho, diciamo che non lavoro a tempo pieno per la libertà, ma perché vuoi minare così il tuo, diciamo, posto? Questa tua... Io ho iniziato elogiandoti come al solito in questo slinguazzamento che facciamo all'inizio, ma perché vuoi buttare alle ortiche tutto parlando di questa cosa qui? Evita. Perché io davanti a un parrucchiere che alle sue clienti mette Frank Zappa, cioè a quel punto vale tutto. Chapeau. Vale tutto. Comunque, al di là di queste cose, ripeto, noi abbiamo promesso che metteremo questo pezzo quando saremo cacciati dalla radio, sarà l'ultima cosa che manderemo in onda, dopodiché vi ricordo che faremo la famosa unione incivile, io e Lorenzo. Saremo l'unione più incivile della radio italiana, su questo è poco ma sicuro. Chiusa la parentesi dedicata all'immenso Frank, che al di là di tutto era una persona che usava in maniera molto intelligente l'intelligenza per smontare un bel po' di fenomeni nell'America degli anni 70, ecco, a maggior ragione noi stiamo cercando di avere un ospite, solo che il telefono non ci aiuta. Devi riprovare adesso, stavo scrivendo alla nostra Natalia, devi provare adesso, vediamo se riusciamo, facciamo veramente un collegamento iperrapido perché, ragazzi miei, insomma, il 2 di gennaio per tutti, quindi insomma già dobbiamo solamente ringraziare della disponibilità. Vediamo se riusciamo a sentirlo. Natalia, cosa ci dici? Vediamo un po'. La nostra marconista. Suona. Vediamo un ecco. po'. Suona? Sento Magalli quando facciamo così. No, io mi sto sentendo la buonanima di Funari. Pronto, c'è. Vediamo un po'. Nulla, purtroppo. Vedi? No. Allora sono dei problemi di linea. Quindi lasciamo perdere, Natalia, non ti preoccupare. L'ospite che avevamo in mente, proviamo un attimo con Teams se ce la fai ad aggiungerlo. Come posso fare? Intanto facciamo questa bella diretta tecnica. Natalia, provo io, vediamo un po' se ce l'ho tra i contatti. Perché... Perfetto, tanto continuiamo un attimo. Chi è il nostro potenziale ospite di questa sera? Che abbiamo... Eccolo qua, ce l'ho tra i contatti, signori, lo stiamo chiamando. Ma perché? Dai, prova. Il potenziale ospite di questa sera è diciamo uno che di agricoltura ne sa leggermente più di noi. Voglia. Ed è, vediamo se riusciamo a contattarlo. Pronto c'è. Pare a bocca aperta nell'84. Vediamo un attimo se riusciamo ad averlo. Non siamo molto fortunati coi contatti. Sta chiamando, chiamata in corso, ma mi sa che stasera non lo avremo con noi. Ho paura di no, perché prende veramente male il telefono, si sta spostando e giustamente noi l'abbiamo chiamato proprio qualche minuto fa per avere una sua opinione, e la persona di cui stiamo parlando di Ettore Prandini, che è il presidente di Coldiretti, e naturalmente volevamo sapere da lui un po' le sfide per il 2026, però semmai faremo prossima settimana con calma quando riuscirà, perché adesso mi sembra che siamo messi molto male. Niente, non lo abbiamo, pazienza. Lorenzo, senti, allora, noi lo avremmo voluto sentire naturalmente per tutte le sfide che aspettano l'agricoltura in questo 2026. Adesso più che altro è gennaio è anche periodo in cui il terreno riposa, o comunque se ci sono dei lavori si fanno in serra e così via. E invece in mare cosa si fa? E in mare adesso, a parte che, Antonino, il mare durante l'inverno è un mare particolare, perché Rico, ad esempio, è come un film in bianco e nero visto alla TV. È come un film in bianco e nero visto alla TV. Sì, bravo, è proprio così, insomma, è quel paesaggio, diciamo che la giornata di tramontana è forse è quando te lo godi di più. Adesso in mare c'è, noi con le acciughe siamo fermi, e tanti mestieri in questo momento. Lo strascico ha fatto il giorno di periodo fermo biologico, quindi sta lavorando, ha lavorato prima delle feste, farà qualche giorno di pausa,
poi riniziare a lavorare, e naturalmente ha sfruttato il periodo delle feste perché c'era anche un prezzo naturalmente considerevole, c'è maggior richiesta di prodotti ittici, quindi è riuscita magari a fare qualcosa in più, quindi strascico in mare, tremaglio in mare, soprattutto dopo le mareggiate. Adesso, ad esempio, qua dalle nostre parti c'è il mare, c'è un bel mare, un mare mosso, appena c'è la caduta di mare è importante andare in mare perché il tremaglio, che è questa rete che funziona dove, allora, ci sono tanti sistemi, così facciamo un po' diciamo, fra virgolette, permettetemi, radioascoltatori, senza fare questo accento, un po' di scuola, no? Ci sono vari sistemi di pesca, da grandi imbarcazioni e piccole imbarcazioni. Ci sono sistemi di pesca dove il pesce viene intrappolato nella rete, no? Cioè le maglie della rete formano delle camere. Lo strascico, ad esempio, è questo grande imbuto che viene trascinato, e poi c'è l'uso dei divergenti, viene trascinato in prossimità o attaccato al fondo, soprattutto lo strascico tradizionale attaccato al fondo, e praticamente i pesci finiscono dentro questo tunnel, questa rete, no? L'avete vista 1000 volte, soprattutto in tono negativo, devo dire la verità, quando si vedono ad esempio gli strascici giganteschi dell'Atlantico. È una pesca che naturalmente è meno selettiva, anche se naturalmente adesso l'utilizzo di maglie diverse la fa diventare molto più selettiva, anche se poi ci sono tante teorie in cui insomma i pescatori dicono comunque sia che il pesce fuoriesce e poi non sopravvive. Comunque questo è un altro capitolo, un'altra storia, non la stiamo a raccontare. E quindi questo è un attrezzo che viene trascinato sul fondo, no? E vengono presi praticamente tutte le specie che rimangono, diciamo, in prossimità del fondo o nuotano in prossimità del fondo, quindi organismi naturalmente quelli bentonici, quelli che camminano sul fondo, quindi pensiamo ai gamberi, non so, e le sogliole, no? Poi dipende da che rete ci sono reti che si sollevano più o meno dal fondo e prendono anche lì specie diverse, no? Che magari rimangono un po' più alte rispetto alle altre, le seppie ad esempio, no? Quindi molluschi, varie specie, oltre che varie specie, vari filum, quindi prendi molluschi, prendi crostacei, quindi artropodi, e poi prendi i vertebrati come i pesci, no? I pesci ossei. Quindi ce n'è tantissime, multispecie. Poi abbiamo il tremaglio, che invece sono di solito piccole, imbarcazioni più piccole, usano, diciamo, ancora un po' più primitivo, no? Le reti non circondano l'animale, non lo racchiudono, ma l'animale, il pesce, o ad esempio anche in questo caso mollusco o crostaceo, si immaglia nella rete, cioè finisce dentro le maglie della rete, cioè la rete e la maglia della rete funziona proprio come imbrocco, no? Si imbrocca, si arrotola nella rete, no? E infatti poi il lavoro, diciamo, duro quando peschi tanto nel tremaglio, è bello che peschi, qua è bello quando peschi tanto, ma poi il pesce lo devi smagliare, quindi devi prendere tutte le maglie e tirarlo fuori senza neanche spaccare le maglie delle reti, perché sarebbe facile strapparle, magari sono fine, vengono chiamate adesso queste maglie nuove sottilissime giapponesi, perché sono proprio di nylon, e serve bello strapparle, ma poi te le devi ricucire o comunque butti via la rete, no? E quindi devi stare lì e smagliarlo. Pensa a uno scorfano che anche, diciamo, alle spine, devi stare lì a smagliartelo, senza neanche evitando di pungere. E poi c'è la pesca, ad esempio, dell'acciuga che facciamo noi con le reti circuizione, quindi un'altra pesca ancora dove cerchi i banchi di acciughe, metti le luci in mare, esce la notte e poi giri, e poi proprio l'atto finale calare questa grande rete intorno al banco delle acciughe. Quindi quando si parla di pesca si parla di un mondo enorme. Uno dice è come l'agricoltura che va, non so, dai campi di mais alla viticoltura delle Cinque Terre, non so, a quello che vuoi, no? Insomma, quindi cambia proprio il mestiere, al risicoltore. E la cosa che mi dà molto fastidio è quando il mondo della politica, soprattutto quando c'è una crisi di un settore all'interno dell'agricoltura o una crisi di un settore all'interno della pesca, dicono con facilità: ah, ma se non fai questo, fai quest'altro. È come se un mestiere, è come se tu domani mattina, perché parli in radio, puoi fare la telecronaca del calcio o la telecronaca politica. Cioè, saranno anche due mestieri diversi. Poi magari sarei bravo a farlo, no? Però è come se si desse questa professionalità come fosse una cosa da imparare in 2 giorni. Invece, per essere un buon risicoltore, come potreste essere un buon allevatore, come può essere un buon comandante di un peschereccio a acciughe o a strascico, ci vogliono anni e anni di esperienza, anche se è mestiere primario. Sembra che dici, vabbè, non sei andato a studiare, ti prendi la zappa in mano o ti prendi il lago per cucire le reti. Non è così, ci vogliono anni di esperienza per quel settore all'interno della pesca, per quel settore. Quindi quando faceva molto ridere quando dicevano, ad esempio, anche la politica, anche tanti amici, non voglio dirlo, dicevano: ah, il granchio blu ha distrutto la produzione delle vongole varate. Ti ricordi che lo dicevamo con il nostro amico Vadis Paesanti, no? Continuava a dire:
continuava a dire la politica, non ci sono le vongole, fate pescate i granchi, ma sono due cose diverse. Un conto è l'allevamento di vongole, e un conto è andare a pescare, che è un altro mestiere ancora, che non sei allevatore, sono pescatori, i granchi, che è un altro commercio, un altro valore, come se io non so, ti dico, cioè, sono proprio due mondi diversi, e questa è la facilità, e purtroppo è anche un insulto verso un settore che ha una professionalità enorme, e come al solito viene considerata sotto zero, come dire, se non fai una cosa fai un'altra, tanto cosa vuoi, dalla sera alla mattina, devi cambiare le attrezzi, devi cambiare la tecnologia, devi cambiare gli scandali, devi cambiare il modo di lavorare, cambi tutto, cambi proprio il mestiere. Comunque, Infatti, detto questo, siamo riusciti ad arrivare alle 17:57 minuti, praticamente senza l'ospite e senza aver detto niente di speciale, quindi buon 2026, faremo veramente scintille questo 2026. Decisamente. Noi adesso abbiamo ancora 2 minuti. Questi 2 minuti te li fai tutti te, però. Sì, non è un problema, figurati. In questi 2 minuti, poi tra l'altro quando rientreremo ho un paio di notizie che vorrei tu commentassi, sempre in tema di pesca. Una arriva da San Benedetto del Tronto, l'altra arriva da Mazzara del Vallo. Io vi do alcuni aggiornamenti invece per quanto riguarda le agenzie. L'ANSA in Svizzera, morto a Crans-Montana il campione di golf Emanuele Galleppi. Sì, che notizia, ragazzi. Farnesiani ricoverati in 13. La strage, le autorità posti bilancio in evoluzione, identificati 113 dei 119 feriti. Ancora, omicidio a Milano, un uomo di 57 anni indagato per la morte di Aurora Livoli compare con lei nel video della metro. La guerra in Ucraina, i media, massiccio attacco di droni russi su Zaporizhzhia, continua l'avanzata di Mosca su Pokrovsk. Medio Oriente, Angelina Jolie visita il valico di Rafah, la solidarietà al popolo palestinese, valuta le condizioni dei feriti e lo stato della consegna degli aiuti. Gran Bretagna, la regina Camilla rivela: da adolescente fui aggredita su un treno, parla per la prima volta del tentativo di violenza sessuale. Ora, oltre a questo c'è un altro fatto. L'altro fatto che sta succedendo mentre noi parliamo è che le ruote della storia stanno girando. Soprattutto in Iran continuano per adesso le proteste. Difatti alle 18:40 avremo con noi Mario Filippo Battaglia, che è il presidente dell'Associazione Italia-Iran, nonché nel team di comunicazione di Sua Altezza Imperiale Reza Pahlavi, l'erede al trono dell'Iran, il figlio dell'ultimo Shah, e il presidente Trump quest'oggi ha avvisato gli iraniani: se il governo vi spara addosso, a quel punto noi siamo pronti a intervenire. Da parte sua Teheran ha risposto: se voi tenterete di mettere un dito addosso all'Iran, la situazione in tutto il Medio Oriente sarà estremamente destabilizzata. Quindi, come vedete, siamo a un altro crocevia della storia che si sta sviluppando da giorni, e abbiamo bisogno Mario Filippo Brambilla, abbiamo bisogno, diciamo così, di capire dove le ruote della storia gireranno, come il vento spingerà questo nostro vascello, ma nel frattempo andiamo in pausa e poi liberamente con il direttore responsabile di Radio Libertà, Giovanni Sallusti. A tra poco. A dopo. Avete ascoltato Chilometro Zero.